Molto veloci Occhio con quella gamba, non tirarla troppo su Dai Isaki, noci Dai Isaki Cosa gli ha detto? Lei ti tranquillizza quando ti fai male, ti dice tutto bene? A posto? No No Si viene sopra la roccia Dai Isaki Dai Isaki Dai Isaki Dai Isaki Dai Isaki Eh, non si libera più Ah si Dai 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 Rovi Dai Rovi La fin del salone triunfale Adesso ho io pure un macchino Bravi Isaki Sì 13